Il sonno, il guanciale della stanchezza, la nutrice della natura che dà riposo a tutte le cose, si impadronisce di me e io mi do vinto con piacere. Nessuno mi deruberà del dolce godimento del sonno. La luce intorno a me non è un problema. Nutrirà la ricchezza delle mie visioni. Sento un torpore insinuarsi nel mio corpo e mi si chiudono ogni volta le palpebre. Sarò risucchiato nell'oltretomba della mia stanza di sopra. È magnifico. Viviamo un'esistenza doppia. Scambierò ben presto il mondo comune con il mio universo privato, l'esistenza di un corpo fisico e la veglia con l'esistenza del sonno e del corpo sognante. I nervi della mia pelle perderanno molta della loro sensibilità. Qualche volta ho la sensazione di leggerezza corporea. Mi sembra di fluttuare liberamente nell'aria. E questo è il segno che va iniziato il viaggio notturno per entrare sul tappeto magico, russando nel regno dei sogni, laddove si può tutto. I morti possono ballare in carne e ossa o assumere le sembianze di un fiore di loto. I vivi possono scomparire o fondersi tra loro o con altri animali. In un batter d'occhio mi sposto verso luoghi remoti. Con un solo sospiro sono presente in molti posti contemporaneamente. Talvolta sono l'eroe con un'erezione greca costante che salva il mondo. E nello stesso tempo mi ritiro nel ventre di un grande pesce. Talvolta risorgo dalle mie ceneri e odio coloro che pensavo di amare. Talvolta sono un tecnocrate ammuffito che arricchisce il lessico digitale, ma conosce solo quell'unica parolina, amore, per designare tutta la sua vita sentimentale. Talvolta sento e vedo brandelli della storia tramandata da un popolo sulla propria origine e religione. E nello stesso tempo creo me stesso, il mio mito personale, che viene accettato come un'invenzione presa per vera. E talvolta accade che un amico di sogno chieda: hai sognato un maiale stanotte? No, perché me lo chiedi? Perché ho avuto il piacere di sentire l'assordante grugnito di un maiale.